trombe con campane a carion, si ode cavalcar. Urrà! Donne santa lì, insieme a caccia di briganti nella città blu. Tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu. Perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar i buoni ometti blu. Blu blu! Donne salvami, tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Sul suo cavallo John canta con salvami, trionfando alla bontà. Ti prenderò, piccoli miserabili pelle blu! Corri, corri, tortolone! Questa volta non mi sfuggirete, maledetti puffi! Non ti sfuggire! Attenta la radice! La radice! Aiuto! Mi ha preso! Aiuto! Lasciami, Gargamella! Lasciami! Stai zitto! Non sopporto che si parli mentre mangio! Ma mangiare! Mi vuole... Aiuto, inventore! È orribile, non posso guardare! Abbi pietà, Gargamella! Il primo boccone è sempre il più gradito! Aia! Beh, non scappiamo, di qua! Dentro, tortolone! Oh, inventore, mi hai salvato la vita. Io non saprò mai come sdebitarmi con te. Oh, tontolone, tontolone, qualsiasi altro puffo al mio posto l'avrebbe puffato. A domani! Ebbene, Yup, in qualche modo lo ringrazierò. È il minimo che posso puffare. Tontolone, cosa stai puffando? Ti sto puffando la colazione a letto. È il minimo che posso puffare per te. Ma no, non scomodarti, non c'è bisogno, mi alzo. No, non ti muovere. Tu devi restare a letto e rilassarti. Penserò io a mettere a posto qui. La colazione è servita. Oh, grazie, tontolone. Aspetta, prima il tovagliolo. Ora puoi cominciare. Non fa niente, tontolone, non puffo mai una colazione abbondante. Va bene, vorrei dire che ti pufferò un pranzo molto succulento. Oh no, non ho tempo per mangiare, lo sai che ho moltissimo lavoro da sbrigare. Molto lavoro? Ah, allora ti aiuterò, è il minimo che posso fare per te. Allora, da dove comincio? Perché prima non guardi quello che puffo io? Certo. Vedi? Oh, tontolone, non potresti puffarti un po' più in là? Sì. Potresti puffarmi delle viti dal mio tavolo di lavoro? Ma certo! Io prendo le viti dal suo tavolo, la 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 la, la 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 la. Io porto le viti ad inventore, la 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 la, la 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 la. Che cosa hai puffato? Non lo so, però ho svitato queste viti appena in tempo. Oh no! Allora, tontolone, puffa la carta vetrata su questa tavola mentre io finisco il nuovo spaventapasseri per il puffo contadino. Questo lavoro gli impedirà di puffare altri guai. Inventore, va bene così? No, continua. Ancora? Sei sicuro? Sì, continua. Inventore! Te lo dico io quando devi smettere. Ma sei sicuro che devo continuare? Sì, puffa un altro po'. Oh, tontolone, che succede? Dove sei? Yup, sono qua sotto. E pensi che possa bastare? Oh no, non è possibile. Ecco qui, puffo contadino, questo è il tuo nuovo puffo spaventapasseri. Yup, l'ha costruito con il mio aiuto. Ah, però è rimasta una pietra qui sotto la ruota. Ora la puffo, è pesante. No, tontolone, no! Oh,
Non preoccuparti, è il minimo che possa fare per te. Dobbiamo cercare di raggiungerlo. Si dirige verso Puglandia, festa! Allontanatevi! Chiudetevi nelle vostre case, presto! Presto, dobbiamo riuscire a tuffarlo! L'ho preso! Anch'io! Lui che ha tuffato noi, che è peggio! Funzionava proprio bene lo spaventapasseri. Non c'è un passero in giro. E posso aiutarti a puffarne un altro? Niente affatto, non voglio più il tuo aiuto. Ma tu mi hai salvato la vita. Lo avrei fatto per qualsiasi altro puffo. Non pensarci più, hai capito? Mi rattrista, grazie inventore. Oh no! Tontolone! Cosa ti serve? Altri viti? Carta vetrata? Cosa ti serve? Perché non vai a puffare un po' di legna? Certo! È il minimo che posso fare per te! Non mi sbarazzerò mai più di lui! C'è solo un puffo che può puffare il problema senza urtare la sensibilità di Tontolone! Grazie per la tua puffosa presentazione, puffetta! Dunque, io spiegherei il problema come ho confetto... Io intendevo dire grande puffo! Ah, lui... Allora, Puffy, dobbiamo trovare una soluzione, perché Inventore mi sembra veramente preoccupato. Inventore chiederà aiuto e noi lasceremo che Tontolone lo salvi. Evviva! Evviva! Che idea! Era proprio questa la soluzione che io avevo in mente. Se qualche volta mi ascoltaste, potrei puffarvile. Oh, noi geni veniamo sempre apprezzati, postumi. È tutto puffato, Inventore! Bene, Puffetta, tiralo su! Speriamo che funzioni! Allora possiamo cominciare! Inizia a chiamare aiuto, Inventore! Raccolgo la legna! Raccolgo la legna per Inventore! Aiuto! Aiuto! Inventore! Non preoccuparti, Inventore! Ti buffo io! Aiuto! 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 Eccolo! Sta puffando! No, ha sbagliato strada! Ha ripuffato la via giusta! No, sbaglio ancora! Aspettate! Eccolo! Arriva! Aiuto! Cos'è successo? Dov'è Inventore? E là, schiaccia puffato da quel tronco gigantesco! Oh, no! Non temere, Inventore! Ti pufferò da qui sotto in un puffo baleno! Magnifico! La corda! Oh, se solo un puffo riuscisse a puffare quella corda! Sì, ma soltanto un puffo forte come Tontolone potrebbe tirare quella corda, eh? Corda? Ah, la corda! Oh no! Non lo fare, Tontolone! No! No, non quella! No! Via di qui, Tontolone! Oh, acci puffa, Inventore! Mi hai salvato ancora la vita! Ti devo ringraziare non una, ma due volte! Oh no! Spero che questa volta funzioni, grande puffo! Tontolone, sta arrivando! Oh, aiuto! Aiuto! Non temere, Inventore, resisti! Sono qui! Oh, come vorrei saper nuotare! Puoi puffare la barca a remi! Ah, è vero, la barca a remi! Oh, come vorrei saper remare! Oh, è facile! Ti pufferemo noi! Arrivo, Inventore! Resisti! Eccomi! Puffo un altro momento! Inventore, adesso sto arrivando! Arrivo! Arrivo! Non così forte, Tontolone! Rema piano! Attenti! Afferrate la corda! No! Aiuto! No, no, aiuto! Salvatemi! Aiuto! Aggrappati, Tontolone! Non puffare! Tieniti forte, Tontolone! Evviva! Evviva! Oh, Inventore! È buffato la vita un'altra volta! Sembra quasi un sogno! Direi piuttosto un incubo! Ho trovato, Puffy. Questo è il sistema migliore per risolvere la situazione. Faremo rapire Inventore da un finto mostro e Tontolone non dovrà fare altro che spaventarlo. Sì, un mostro finto. Potremmo usare lo spaventapasseri, giusto? Giusto, stavo dicendo la stessa cosa, grande puffo. Oh, è così spaventapuffoso. Deve essere così, Puffetta, altrimenti non funziona. Questa ruota non è fissata puffamente. Sarà meglio puffarla con una pietra.
Guardate, Puffy, arriva il finto mostro! Sì, sembra quasi vero! Ehi, Puffy, il mentore vi sta puffando laggiù! Il grande Puff è un vero genio, è proprio un mostro perfetto! Io odio i mostri perfetti! E anche odio! L'hanno trasformato bene il mio spaventapasseri! Puffate bene, Puffy, mi raccomando! Tontolone, aiuto! Anche il verso sembra di un vero mostro! Ehi, non puffate così forte! Questa è la più puffosa idea puffata dal grande Puffo! Ehi, puffami subito la mia torta! Ehi, no. Un momento! Questo non è muschio! Non è il mio spaventapasseri, è un vero mostro! Aiuto, aiuto! Per mille, Puffy, l'inventore è stato catturato da un mostro vero! Ehi, tu, brutto muso! Lascia subito l'inventore! Sì, sì, lascialo andare, altrimenti il grande Puffo te la farà pagare! Aiuto! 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 Aver paura, inventore! Ti salvo io! È il minimo che posso fare per te! Allora, Puffo, spaventa passeri! No! Grazie, Tontolone, mi hai salvato la vita. Io ancora non riesco a crederci. Eppure è così, e adesso tu e Inventore siete pari. No, grande Puffo. Io penso che Inventore ora è in debito con Tontolone, perché quando Tontolone ha salvato Inventore, Inventore non era in debito con Tontolone, mentre lui... Come ha detto il grande Puffo, adesso sono pari.